Si sa. Cadere, scivolare, inciampare fa sempre ridere. È dai tempi delle comiche con lo scivolone sulla buccia di banana che riusciamo a ridacchiare per qualcuno che casca a terra a causa della sua sbadataggine. Questa volta è successo alla bellissima Cecilia Rodriguez, sorella della famosa Bellen. Cecilia è divenuta sempre più celebre grazie alla sua partecipazione al grande fratello Vipe e al suo amore con Ignazio Moser nato proprio dentro la casa più spiata d'Italia. Oggi però parliamo di lei perché la bella Argentina è stata protagonista di una figuraccia. Ospite a un evento di moda in Sicilia, la ragazza è salita sul palco avvolta in uno splendido abito di pizzo nero lungo fino ai piedi. In un attimo la ragazza ha inciampato nel vestito troppo lungo ed è finita a terra. Per fortuna non si è fatta nulla. Cecilia ha subito dato la colpa all'abito ed è stata subito pronta a prendersi in giro. C'è sempre una prima volta. Non ero mai caduta qua in Sicilia ha commentato ridendo. E aggiunge di aver fatto figura di Emmer da Su via capita a tutti. Nella vita è successo a chiunque di inciampare e cadere a terra. Se poi succede davanti alla telecamere è solo un dettaglio.